I teatri di Napoli, dall'Enciclopedia della canzone napoletana di Ettore De Mura. Torniamo al 1969 e scopriamo qual era la situazione di allora. Arena Belvedere, teatro estivo nella Villa Belvedere del Vomero. Fu realizzato dal fotografo Osvaldo Longo e inaugurato il 15 agosto del 1943 con la compagnia Club 3, diretta dal maestro Croni Kramer, di cui faceva parte Luciano Tajoli. Ospitò, con la direzione di Armando Vittoria, compagnie musicali, varietà e audizioni di Piedigrotta, fino al 1947, anno in cui fu demolito per dar posto al cemento e a grandi palazzoni. Dopo il 1969, alcuni di questi teatri hanno cambiato forma, nome, gestione. Sono attivi ancora oggi o nel peggiore dei casi non esistono più. Ma tutti sono stati palcoscenico per molti artisti che hanno creato quel grande bagaglio di cultura nato a Napoli. Non vi scordate